Oggi siamo qui con Laura Besio. Laura, raccontaci chi sei, quali sono state le tappe principali della tua vita e cosa ti ha portato a candidarti al Consiglio regionale del Veneto. Allora, sono Laura Besio, ho 42 anni, sono mamma di 2 bambine, sono veneziana di nascita e di cuore e ci tengo a sottolinearlo perché è un valore aggiunto che spero di poter apportare proprio nel Consiglio regionale del Veneto, dove da troppo tempo manca un rappresentante proprio veneziano. Il mio impegno per la città dove sono nata nasce 10 anni fa, sono stata presidente di una grande casa di riposo, l'antica scuola dei Battuti, poi sono stata vicepresidente di un'altra grande realtà socioassistenziale pubblica veneta e poi da 5 anni a questa parte sono assessore nel Comune di Venezia con 3 deleghe: politiche educative, quindi i ragazzi, i bambini, le scuole, servizi al cittadino e personale proprio del Comune di Venezia. L'impegno che vorrei esportare è proprio quello pratico legato alle attività quotidiane nella mia città. Quello che si è potuto fare a Venezia si può esportare e quindi spero di poter portare una voce veneziana concreta, pragmatica, proprio laddove si va a incidere nelle politiche del territorio, perché se in amministrazione si amministra, appunto, in regione si legifera e quindi si può andare a incidere su temi importanti. Quali sono le priorità del tuo programma? In quali ambiti ritieni più urgente intervenire? Allora, da mamma anzitutto la famiglia. Io credo che occorre tornare a riconoscere che chi mette al mondo figli sta facendo un'azione preziosa per tutti, perché scrive il futuro della nostra comunità. Quindi servono azioni concrete a sostegno della famiglia, quindi strumenti di conciliazione vita-lavoro. Penso anche agli asili nido che devono essere distribuiti in maniera capillare sul territorio. Ma poi credo che bisogna non perdere di vista la famiglia in generale, cioè anche tutte le persone che questa famiglia l'hanno costruita. Penso ai nostri anziani. Da ex presidente di una casa di riposo trovo che la misura di una società sta proprio nella cura che rivolge ai non più giovani, a come li accoglie, li rispetta, li ascolta, e quindi l'importanza anche di dare dignità agli spazi e soprattutto una riforma delle IPAB che è molto urgente. Le IPAB, che sono sostanzialmente i centri servizi anziani, sono rimasti ancorati a dei modelli e servizi degli anni 2000, quando in realtà il tempo è cambiato. Occorre restituire dignità al settore, valorizzare tutte le persone che portano avanti l'accoglienza e l'accoglienza degli ospiti e soprattutto stare vicino ai caregivers, perché oggi si caricano di costi importanti. Poi c'è un tema fondamentale che è quello del lavoro. Bisogna restituire l'importanza a questo settore, a chi lavora, meno carte e più certezze. Io credo che il lavoro sia l'ascensore sociale che premia il merito, ed è lì che si costruisce la nostra società, contro un messaggio che spesso fanno passare, soprattutto rivolto ai giovani, per cui si raggiunge il successo senza fatica, senza ambizione, senza sforzo. Ecco, quando pensi che ci sia una scorciatoia hai già sbagliato. Sul lavoro bisogna investire. E dopodiché c'è il tema delle specificità. Da veneziana, che si è battuta moltissimo per salvaguardare anche la partenza delle classi prime nelle isole, soprattutto nelle scuole delle isole, trovo che sia fondamentale portare in regione la voce di chi queste specificità le conosce. Non solo Venezia gode di una particolarità, ma anche tante altre realtà del Veneto. Immagini il Veneto tra 10 anni se sarai eletta. Qual è l'idea di regione che vuoi lasciare ai cittadini e alle nuove generazioni? Una regione produttiva, ma anche una regione entusiasta, appassionata. Ecco, bisogna riscoprire anche i sentimenti positivi. Questa campagna elettorale, per esempio, io la sto portando avanti all'insegna del mai contro nessuno, ma sempre pro qualcosa. Ecco, io sono fiduciosa che ci siano ancora tante persone per bene che hanno voglia di fare e fare bene, anche nella politica, perché poi la politica rispecchia il nostro modo di essere. Ci sono tanti giovani che c'è necessità di ritornare a far appassionare alla politica, perché la politica nasce per fare il bene comune, e rispetto a una narrazione proprio delle nuove generazioni che le vuole un po' disaffezionate, poco attente e anche sfaticate, io in realtà credo che ci siano tantissimi bravi ragazzi e ragazze oggi che in sordina, senza grandi proclami, portano avanti ogni giorno queste città straordinarie che noi istituzioni abbiamo il dovere
dovere e la responsabilità di proteggere e far crescere. Ecco, questo è il ritratto del Veneto che io vorrei domani, un Veneto dove chi lavora viene riconosciuto, cresce, dove ci sia spazio per i giovani senza lasciare indietro gli anziani e i fragili, dove viene riconosciuto il merito e dove viene anche riconosciuta la specificità.